Perde la Roller Rock, si ritrae anche Remo Disgray, parte giusto la Silver Lake, in mezzo a questi parte Revolution Venere perché parte pianissimo Rinalda, sono in 4 a lottare per il comando, ma poi Romina D'Anzola li scavalca tutti in 100 metri, si accoda secondo Rivelino, cavallo in fila indiana allungata, Roberto Lucchino è passato quarto in corda, si va al completamento nei primi 200 metri, intanto Galoppe finisce a tabellone Remo Disgray. 14,9 di primo paletto, può subito rallentare, già verso l'inizio della curva Romina D'Anzola, il rallentamento adesso in vista dei 400 di gara è abbastanza evidente, 29,4 di frazione, Romina D'Anzola in vantaggio su Rivelino e Rinaldi, poi tutto il resto del gruppo in fila indiana, ripeto, molto allungato, il quarto è Revolution Venere che viene subito di fuori con una certa aggressività, poco prima dei 600, passati in 44 da Romina D'Anzola che ha fermato ma mica tanto, cerca di reinserirsi anche Roller Rock, ma troppo giusto, quindi Michele Aracca lo indirizza con molta prudenza in risalita esterna, si va agli 800 di gara, ha perso contatto Rinaldi in fondo al gruppo, intanto Rivelino ha fatto una mezza ruota su Revolution Venere, 31,1 di frazione, quindi comunque un minutino poco abbondante per il primo mezzo miglio di gara. Si mette di fuori anche Roller Rock al chilometro attorno al 16, anche un pelino meno, Romina D'Anzola in vantaggio, Rivelino richiesto nella sua scia, Revolution Venere che costruisce sempre l'esterno, va addirittura a scurvare in quarta ruota Roller Rock, comunque con azione poderosa, gli ultimi 400 metri, dopo una frazione in leggero controllo in 31,5 da parte del leader, va invece per varchi Rinaldi, sembra stanco Revolution Venere, allunga ed è nettamente in vantaggio all'ingresso in virtù dell'arrivo Romina D'Anzola, 15,2 l'ultima frazione, Romina in vantaggio, Rivelino che ne ha perso le tracce ma è ancora in netta quota per il secondo posto, poi gli altri a lottare per le piazze nel tratto conclusivo, Romina D'Anzola con Marco Stefani, Rivelino, Revolution Venere, quarto, Racing Lake forse un po' disturbato nel finale,